Dopo l'individuazione di nuovi oggetti che potrebbero appartenere al Boeing 777 della Malaysia Airlines scomparso l'8 marzo scorso, si intensificano le ricerche nel sud dell'Oceano Indiano. L'Australia, che coordina le operazioni in quest'area, ha annunciato di volere verificare tutte le piste per localizzare l'aereo prima del previsto peggioramento delle condizioni meteorologiche. L'agenzia Xinhua ha riferito dell'avvistamento di nuovi oggetti ritenuti sospetti, di forma quadrata e di colore bianco, due relativamente grandi, molti altri di dimensioni più piccole, in un'area compresa nel cosiddetto corridoio meridionale delimitato per cercare il volo MH370 che si estende dall'Indonesia al sud dell'Oceano Indiano. Importanti mezzi logistici si trovano nell'area dal 20 marzo, in una zona situata a 2500 km a sud-ovest della città australiana di Perth, quasi alle porte dell'Antartico. Dopo quello dell'FBI, le autorità della Malaysia hanno chiesto aiuto agli Stati Uniti per l'invio di mezzi specialistici, compresi veicoli comandati a distanza per operazioni nelle profondità dell'oceano.